rimessa la copertura del microfono, dovrebbe andare meglio. Pop and shock, pop and shock. Posso andare. Lantana traffic, Bonanza 79 Whiskey, taking 16 for takeoff Lantana and will be a left pattern for Lantana. Ok, andiamo. Lantana traffic, Cessna 66046, turning final, runway 16. Okay, airspeed alive. Number 22 Echo, 8 miles southwest of the field, inbound for land. Okay, vertical speed alive, landing gear up. Proviamo un po' a scendere. Pressione di realizzazione 25. Elitana 25. No, facciamo un gran chiasso. Sono in giro. Vediamo se quello fa un altro touch and go o se ne va. 100 piedi, 100 nodi. Ok, viriamo per il crosswind. Lantana traffic, Bonanza 79 Whiskey on final runway 16 Lantana. Ok, mixer rich, propeller on in. Air is down and checked, yaw damper is off, air conditioner is off. Un po' alto e veloce. Ok, andiamo meglio così. 200 feet, gear down and clear the land. Traffic, Cessna 66046, turning left base, runway 16. Ok, cielo di... Ah ragazzi, che atterraggio, che atterraggio!